Sui colli degradanti verso la grande pianura veneta sorge Asolo, un tempo dominio della Serenissima Repubblica di Venezia e poi trasformato in effimero regno per Caterina Cornaro, che fu insieme prigioniera e sovrana. La Rocca era sede della corte sfarzosa di questa regina che, avendo dovuto cedere il regno di Cipro a Venezia, ebbe in cambio Asolo trasformato in reame. Visse in questo castello, di cui non rimangono che poche vestigia, tra la prima metà del 400 e il primo decennio del 500. Non ci rimane di lei che l'immagine dovuta al pennello di Tiziano riprodotta in questa incisione. Di antica famiglia patrizia, la regina Cornaro amava il pasto, la grappa e un amaro che si produceva appunto ad Asolo. È una tradizione che si perpetua all'ombra dell'antica Rocca in questo stabilimento industriale. Erbe, radici, cortecce e bacche che vediamo sono esattamente quelle di allora. L'anice stellato viene dalla lontana Cina, ma 11 sono i componenti vegetali di questo amaro antichissimo che è giunto ai nostri giorni, tramandato da padre in figlio come una canzone popolare. La moderna tecnologia, se assicura una vasta produzione per far fronte alle esigenze di un mercato internazionale conquistato dalla genuinità del prodotto e con grande vantaggio della nostra precaria bilancia commerciale, non influisce invece sul tradizionale processo di produzione. Un elaboratore elettronico assicura il dosaggio degli ingredienti che vengono messi in infusione idroalcolica nei grandi serbatoi. I miscelatori amalgamano i componenti che, immessi nei torchi, si trasformano in una soluzione arricchita dalle sostanze salutari in essa contenuti. Dalle presse esce il liquido base che si trasformerà in quell'amaro che Caterina Cornaro amava degustare e che i vecchi asolani possono ancora fabbricare in casa. Ma Asolo è all'ombra del Monte Grappa e naturalmente la grappa è un prodotto locale. Nelle grandi botti di Rovere si invecchia il distillato di vinacce scelte. Occorrono dai 3 ai 5 anni per ottenere due varietà di grappa che prendono anch'esse le vie del mondo.